Vi dichiaro marito e moglie. Sposami, amore mia. Come ci stiamo allontanando? No. Sushi e vino bastano a farmi perdonare? E accetti l'impossibile, nessuno ci crede, io sì, non lo so io, vado, vai! Che destino è il tuo, ma se vuoi, se mi vuoi, sono qui, nessuno ti sente. Io e Alice non ci sposiamo più. Ma io sì, quando tu non sai più dove andare, sto qui, sto qui, scappi via o alzi le barriere, sto qui, sto qui, quando essere invisibile. E' peggio che non vivere. Il giorno pare che ci sia una cerimonia matrimoniale che ti vedrà protagonista. Eh? Nessuno ti vede, io sì. Sei stata tu a cambiarmi. Per fortuna. Io cercherò sempre di vedere il mondo attraverso i tuoi occhi. Lo so. Io ti amo. Io. Io. Che destino è il tuo. Io.